Frigo camelo, buffo fardello. Nel centro della città, tra macchine e calore, un frigo camelo cammina con amore. Con stivali giganti e passo lento, ha perso la gioia, ha perso il momento. C'è freddo qui dentro, dice senza sorriso. Ma nel deserto non c'è più paradiso. Latte e burro, ora disorganizzato, continua da solo, sempre più stanco. Per Roma, Parigi, Madrid e Milano, tutti dicono che tristezza, che disperazione. Sotto il sole, caldo e ardente, il frigo si scioglie e lui continua triste, sofferente. Frigo camelo sommerso e perduto, con il suo carico va verso un destino sofferto.